SINCHI DAI WAH KONO MI RAIDA SKYJU ZEMBU KAETTE SHIMAIVO Creerò una nuova epoca in cui tutti possano essere felici. Ehi, non mi riconosci? Luffy! Tu conosci la principessa Uta? Come? Beh, in fondo lei è la figlia di Shanks. Cosa? Finché ci saranno le mie canzoni, tutti potranno vivere felici e in pace. Uta! One Piece Film. Red. One Piece Film. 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 One Piece Film.